Bella frat, sono Dani e venuti qua sul nostro nuovo Daily Vlog e oggi, come letto dal titolo, esperimento. Tutti i giorni nei commenti mi state dicendo i tuoi Daily Vlog quando ritornano, che non li vediamo da un po'. E ci ho pensato perché da martedì in poi tutti i giorni facciamo un Daily Vlog che raccontiamo la nostra folle e vita, la nostra pazza avventura insieme con tutto il nostro team di Dani. Se volete vedere altri miei video mixati, vedere i miei mix con le canzoni, mi raccomando, fatemelo sapere sempre giù nei commenti. Mi raccomando, di iscrivervi al canale, attivate la campanella e lasciate un bel like. Mi raccomando, fatelo pure. E salutiamo Sofia della Sicilia. Ciao Sofia, che sei iscritta nel mio canale. Allora, per questo video vi serve questo qua, un pacchetto dei fazzoletti, vedete uno solo, con questo qui in carta, e con la forbice. E con la forbice, mi raccomando, fate dare una mano da adulto. Io non posso farlo perché sono maggiorenne. Quindi mi raccomando, grazie mille che siamo diventati una bella famiglia su YouTube. Questo è tutto il supporto che mi state dando. Iniziamo con il video. Bella frate. Allora, per prima cosa togliamo la carta in questa maniera. Ci puliamo. Ascoltate bene il fazzoletto. Ci puliamo bene la bocca in questa maniera. Questo lo lasciamo a parte e usiamo questo fazzoletto e con la forbice andiamo a tagliare un po' a caso senza farsi del male, mi raccomando. Raccogliamo quello che abbiamo caduto. Scusate se non mi vedete. Se questo video qua raggiunge 100.000 like faremo un video più assurdo, io e Graziano, mi raccomando, superiamoli, E poi prendete dei fazzoletti e cominciate con le mani. Avete presente lo slime? Bene, l'abbiamo creato noi. Perché oggi, come detto dal titolo, scambiamo lo slime con questo, ovvero che vuoi vedere quello slime. Andiamo a cambiare. Avete presente questo slime qui e lo andiamo a cambiare. Ecco, con i fazzoletti. Apriamo il barattolo in questa maniera e qui dentro c'è lo slime che lo lasciamo a parte un po' durello. Se avete perso i video dello slime ve lo lasciamo nel link in descrizione oppure sul mio canale YouTube che ora lasciamo un po' qui in alto. Mi raccomando, Ok. A posto. Dopo aver strappato tutti questi, prendiamoci il nostro slime e lo mettiamo di dentro. Ovvero in questo lato slime. È sempre un po'
avete presente dei sassi, ecco. Questo mai è diventato un sasso. E non mi chiamano qui dentro questo slime. Perché come ho letto tra titolo oggi facciamo lo slime fatto da Daniel. Continuiamo a strapazzare bene, ecco. Mettiamo subito questo qua. Guardate, mettiamo tutti i fazzoletti qua, strappato qui dentro, guardate. Le bricioline le mettiamo così, in questa maniera. Se volete lo slime, eccolo qua, che lo stiamo creando noi per la prima volta a mano. In questa maniera. Eccoci qua. Lo slime è pronto, ma con la forbice sempre tanto attenti mescoliamo il tutto, ovvero posto di mescolare lo pingiamo. E se volete giocarvi con questo slime, basta che lo svuotate e cominciate a strappare come volete voi, che questo slime qui è molto più particolare di quello. Ok, a posto. Lo chiudiamo con la sua ciotolina, ovvero con questa, e poi il video qua si conclude. E eccoci qua, abbiamo creato il nostro slime. Però ci manca il decorante, ma non c'è. Bene, il video qua si conclude qua. Se volete altri video, anche video speciali, fatemelo sapere, perché i video speciali della Morelato, perché lei è lo speciale. Quindi noi come sempre ci vediamo domani. Sarà video normale come oggi, però cambiando anche argomento. Domani farò il video del continuo del tradimento che mi ha fatto la mia ex. Così vi spiego un po' cosa è successo, ok? Quella è la parte numero 2. Noi come sempre ci vediamo domani, stessa ora, ma non oggi pomeriggio dopo pranzo, ovvero mi trovo in macchina perché domani sarò a pranzo dalla casa. Come tutti i lunedì che mi vedete sempre in macchina. Quindi noi come sempre ci vediamo domani in macchina con un nuovo video. Mi raccomando di iscrivervi al canale, attivare la campanellina, mi raccomando lasciate un bel like e di commentare sotto il video che ho fatto, commentare. Salutiamo altre due persone che sono iscritte, sono Angela della Puglia, poi salutiamo Aurora Basilicata. Ciao Aurora Basilicata. Mi raccomando, Aurora Basilicata, se sei una bambina stai attenta con le forbici, se sei un adulto fatti da una mano, va bene? Aurora Basilicata. Noi come sempre ci vediamo domani, bella frate!